Preghiera a San Giovanni Apostolo Per quell'angelica purità che formò sempre il vostro carattere, che rimeritò i privilegi più singolari, d'essere cioè il discepolo prediletto di Gesù Cristo, di riposare sul suo petto, di contemplare la sua gloria, di assistere da vicino ai prodigi più stupendi e finalmente di essere dalla bocca stessa del Redentore dichiarato figlio e custode la sua vina madre. Otteneteci, vi preghiamo glorioso San Giovanni la grazia di custodire sempre e gelosamente la castità conveniente al nostro Stato e di evitare tutto quello che la potrebbe offendere meno a mente per meritarci le grazie più distinte, specialmente la protezione della Deata Vergine Maria che è la caparra più sicura della perseveranza nel bene e della beatitudine eterna. Amen. Padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga al tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi rimettiamo i nostri debitori e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria piena di grazie al Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori adesso nell'ora della nostra morte Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo come era nel principio e ora è sempre nei secoli dei secoli Amen. Grazie a tutti i nostri spettatori